partiti un attimo sorpreso si impenda deve inseguire andiamo alla mossa iniziale di Flemmatico che sta andando in vantaggio nella prima parte di gara sul Rio Magno Flemmatico Rio Magno calmissima Bellucci Golden Acclamation Jabot Split Second suerte rapida in coda another break su una curva tira via in vantaggio Flemmatico da Bellucci Rio Magno poi calmissima Golden Acclamation Jabot che si lascia trascinare il più possibile another break è costretto a spostare al largo di tutti intanto Bellucci mette nel mirino Flemmatico Rio Magno Golden Acclamation che cerca il varco con ancora Flemmatico in vantaggio su Bellucci Golden Acclamation Rio Magno prova a recupero anche al largo di tutti another break con Flemmatico Golden Acclamation in vantaggio su Bellucci poi another break a largo Golden Acclamation va su Flemmatico a fil di palo Flemmatico e Golden nel finale Golden in battezza Flemmatico terzo another break Mesetovic per Fabrizio Ferra Mosca Davide Loris Piovesan i colori pattano Flemmatico 2-5 terzo another break che ha compromesso tutto con quella pessima sgabbiata 2-5-1 l'arrivo dalla postazione centrale è tutto la linea che può tornare a Roma e al campo e così eccoci a